Il tuo cuore è libero. Abbi il coraggio di seguirlo, William. Maron, verreste a cavalcare con me? La serata è esperta. Ti amo. Ti ho sempre a guardare. Voglio sposarti. Figli di Scozia! Io sono William Wallace! Siete venuti a combattere da uomini liberi! E uomini liberi siete! Quindi possiamo vincere. Se vinciamo avremo quello che nessun scozzese ha mai avuto. Si batte per qualcosa che io non ho mai avuto. E ho dinanzi agli occhi un intero esercito di miei compatrioti. Ho cominciato in un letto tra molti anni da adesso. siete sicuri che non sognarete di barattare tutti i giorni che avrete vissuto a partire da oggi per avere l'occasione, solo un'altra occasione, di tornare qui sul campo a tornare i nostri nemici che possono toglierci la vita. Ma non ci toglieranno mai la libertà! Heiakenpia! Hei aside! Matt Raio Matt Raien Mattra Matt Priquin